Con la GTI salgono a 5 le generazioni di Polo cattive che, a partire dalla prima GTI del 79, si sono evolute, passando dalle G40 fino all'attuale GTI. Mossa da un 1.8 a benzina con 192 cavalli, oltre al cambio a doppia frizione DSG a 7 rapporti di serie, su questa GTI per la prima volta sono disponibili optional come i fari anteriori a LED e l'assetto Sport Select o Sport Performance Kit, accessori particolari da aggiungere al prezzo di 23.450 euro. La Polo sportiva si riconosce per i nuovi paraurti e il listello trasversale rosso che attraversa la calandra del radiatore fino all'interno dei gruppi ottici. La vista laterale è valorizzata da cerchi in lega leggera da 17 pollici, con pneumatici 215-40R17. Anche all'interno lo stile mantiene un tono a metà trasporto ed eleganza, come il volante sportivo a tre razze con cuciture rosse, oltre al cielo di colore nero e la pedaliera sportiva in alluminio. Nel caso della piccola Polo sportiva non importa poi se è nuvolo o se si stia a ciel sereno, perché comunque di un fulmine si parla. Velocità massima 236 orari e scatto da 0 a 100 in 6 secondi e 7, sia con il cambio manuale sia con il DSG a doppia frizione di serie. A differenza delle competitor più aggressive, infatti, la Polo GTI, proprio grazie al DSG, si può definire una sportiva con due anime, dove quella votata all'utilizzo quotidiano, magari urbano, vuole prevalere. Se invece si punta maggiormente alle prestazioni assolute, esiste la possibilità di scegliere il cambio manuale, contando anche sulla presenza del differenziale a slittamento limitato elettronicamente, lo XDS, montato di serie, che aumenta così la già buona stabilità della piccola di Wolfsburg.